E mio padre me lo diceva sempre, non si può vivere con le donne, non si può neanche far nemmeno. Mio padre disse lo stesso dei uomini. Non riesco a smettere di piangere perché non l'avrò mai, io e nessun altro. Volerà in alto, sopra di noi, da ammirare per sempre. Si vedrà, tanto lo dice a tutte. Versace, Dylan Blanc, pour femme. Grazie.